Avviso di bando pubblico per la selezione di un nuovo gestore esterno della bar riservato ai soci del Centro Sociale Amici dell'Abbondanza di Bagnacavallo, provincia di Ravenna, sito in via Mazzini 49. Il bar dovrà funzionare tutti i giorni dalle ore 9 alle ore 24, eccetto il lunedì dalle ore 13 alle ore 24 ed eccetto i lunedì festivi in cui l'orario sarà dalle 9 alle 24. Il prezzo dell'affitto mensile ed i prezzi dei prodotti venduti al bar saranno da concordare con il consiglio direttivo del centro sociale. Previsto un periodo di conoscenza reciproca per il primo contratto di anni 1. Le domande dovranno essere presentate entro il giorno 31 marzo 2017 alle ore 15 presso la sede del Centro Sociale Amici dell'Abbondanza, sito in via Mazzini 49 a Bagnacavallo, ufficio segreteria, nei giorni lunedì, mercoledì e venerdì dalle 14 alle 15. Le selezioni si svolgeranno presso la sede del Centro Sociale. I concorrenti verranno contattati per svolgere colloqui individuali, cui seguirà una selezione definitiva. Per informazioni, signor Piero Briccolani, presidente del Centro Sociale Amici dell'Abbondanza, cellulare privato 329 93 31 288. Vin Lugo, terza edizione, 31 marzo, 1 e 2 aprile. Vieni a degustare i migliori vini delle cantine italiane e non aderenti all'iniziativa, in calice, passeggiando in una delle più belle cornici della Bassa Romagna, ma non solo vino, stand gastronomici, food truck, musica dal vivo. Le attività commerciali vi accoglieranno a braccia aperte. Dove? A Lugo, dentro il pavaglione. Retinova, azienda leader sul mercato da 2 generazioni, si occupa della costruzione e messa in opera di reti metalliche e plastificate attraverso un ciclo produttivo svolto totalmente all'interno dell'azienda. Tra i tanti prodotti potete trovare filo metallico ricoperto in PVC, filo spinato, recinzioni, reti impianti sportivi e molto altro. Retinova, la sicurezza che dura nel tempo. In via Torazza Levante a Cotignola, Ravenna. Fonderia Morini, nata nel 1959, opera con successo da più di 40 anni, leader in Italia e all'estero nel settore fonderia specializzata nella produzione di fusioni in leghe di alluminio con tecnologia di stampaggio in sabbia. Siamo a Cotignola, provincia di Ravenna, via Madonna di Genova 41, www.fonderiamorini.com. Gruppo Margarita, progettazione, costruzione e vendita. Costruzioni in classe A+. Il Gruppo Margarita realizza 2 nuovi interventi a Cotignola, provincia di Ravenna. Intervento di restauro e risanamento conservativo di immobile di civile abitazione, via Roma 38, in cui è disponibile un appartamento al secondo e ultimo piano con ascensore. E nuovo intervento di ristrutturazione edilizia di immobile di civile abitazione, ubicato sempre in Cotignola, ma in via D'Azeglio 41, dove è disponibile un appartamento al primo e ultimo piano. Per info, Gruppo Margarita 0545 28 83 29, www.gruppomargarita.it. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye. Quest'anno una sega vecchia bellissima all'indice del meteo che ci dà del sole quest'oggi, perché abbiamo visto di ogni in queste seghe vecchie, però insomma, allora il pubblico c'è, sono i primissimi giri che stanno realizzando questi bellissimi carri, è vero Arianna? Sì, abbiamo questi bellissimi carri che come ogni anno i carri in seconda visione arrivano da tutte le zone qui vicino a noi. Abbiamo come sempre da Imola, Granarolo, Santerno, da tantissime, da Alfonsina. Alfonsina addirittura quest'anno invece è anche in concorso. In concorso abbiamo questi gruppi in prima visione dove partecipano tutte le scuole, una cosa meravigliosa, abbiamo la piazza che si riempie di colori, di gioia e di gioventù, abbiamo dalle scuole materne, sia la scuola materna statale che l'asilo Carlo Maria Spada, abbiamo Barbiano sia con la scuola di infanzia che con la scuola primaria e poi la scuola media Luigi Varoli, che anche lei mostra la lavorazione della cartapesta come fa la nostra scuola arte e mestiere, diciamo che è il nostro fiore all'occhiello, dove viene rappresentata questa lavorazione della cartapesta, che è anche il premio speciale in concorso oltre ai primi 3 vincitori. La nostra giuria sono composti da 3 persone esperti,
abbiamo sia esperti in materia, perché le caratteristiche che vengono valutate sono diverse. Abbiamo il movimento, abbiamo il colore, abbiamo il gusto estetico, la lavorazione della cartapesta ovviamente, quindi sono diversi gli aspetti da verificare, da valutare, per cui abbiamo esperti di diverso genere. Le tesi sull'origine della sega vecchia e su chi era la sega vecchia sono diverse. Quelle più accreditate fanno risalire al 1451, quindi un bel po' di anni fa, l'inizio della storia. Noi eravamo sotto gli Sforzi di Milano, il simbolo di Cotignola con il leone rampante e la mela cotogna, in sostanza erano un po' il leone rampante, il simbolo degli Sforza. Si dice che il buon Francesco Sforza, come un po' tutti i regnanti, a qualcuno fosse inviso. E quando si è invisi magari si cerca qualcuno che ti faccia il maleficio. A quell'epoca era normale dire che il maleficio te lo faceva la strega. La strega con qualche agone ti forava magari una figura di pagliaccio, che poi rappresentava il sovrano in quel momento, e il soggetto doveva avere un trasferimento di dolore dalla bambola o dal bombolotto su se stesso, per cui secondo me una normale artrite o qualche altro malanno passava per maleficio fatto dalla strega. A quell'epoca, succede anche adesso, un capro espiatorio bisognava trovarlo e allora si andava a caccia della strega. Venne individuata questa povera signora, le fu imputato di essere quella che perpetrava il maleficio nei confronti di Francesco Sforza. Morale della favola, fu processata e, come in tutti quei processi, condannata prima al taglio della testa, che è un po' difficile dire se uno muore sul serio o meno, però dice per essere sicuri dopo il taglio della testa la bruciamo anche. C'è qualche altra tesi un po' più semplice che dice che Francesco Sforza, che nell'epoca della Quaresima, avendo un popolo un po' focoso, per 40 giorni di punizione o diciamo di dover stare a digiuno, astinenza da tante cose, avesse inventato questa festa di metà Quaresima. Lui era stato sposato con Caterina, che era morta ed era di origine calabrese, e allora aveva dato il via a questa festa anche per ricordare lei, ed è per quello che qua addirittura spesso sui carri troviamo delle arance che non sono tipiche del nostro territorio, ma tutto ciò che poteva ricordare anche sua moglie veniva portato in manifestazione con i dolci da mangiare eccetera durante la festa di metà Quaresima esattamente, quindi al 20° giorno. Chi è la vecchia di quest'anno? Tutto segreto, il chiacchiericcio è bellissimo proprio appunto per questo, perché tante idee, poi quest'anno ha anche un taglio orientale, quindi è stata ancora di più mimetizzata questo personaggio da riconoscere. Da riconoscere, tutto da riconoscere. Arrivando mi stavano guardando con sospetto, non so il perché. Perché abbiamo la tradizione che se proprio non vogliamo bruciare la vecchia cartapesta, anche per rinvigorire quella che è la storia della cartapesta nella scuola dell'arte e mestieri di Cotignola, chiediamo se c'è qualche umano disponibile al femminile a farsi bruciare al posto della vecchia. Non siamo andati tanto bene negli anni, non ne abbiamo mai trovato, però dicevamo prima con Arianna che anni fa, quando facevamo anche la disfida dei rioni con il tiro con l'arco, il mio rione riuscì, spendendo un sacco di soldi, a prendere 2 leoni del Circo Orfei che stava a Faenza. Insieme ai 2 leoni portammo anche una trapezista, le trapeziste di solito nell'occhio maschile sono abbastanza avvenenti, e decisero anche che dovevano fare la spogliazione prima di tagliarle la testa. La spogliazione andò un po' troppo avanti, nel senso che oltre a togliere diciamo il saio, tiro via anche qualcosa in più e ci fu un attimo di impasse perché si vide un po' di roba. Allora tutti contenti dissero la sega vecchia bisognerebbe farla così tutti gli anni. Io vi lascio al vostro compito e adesso attendo anch'io di vedere chi è la sega vecchia, perché lei apre la sfilata come sempre, e come potete notare questa posizione, il microfono, questa bellissima ragazza, attenzione perché la troverete anche nel carro che sta cercando di intervistare la vecchia per farsi dire ma chi sei? Ma noi non glielo diremo. Feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. No lie.
come hai visto anche noi ti vogliamo bene, quest'anno c'è stato un omaggio anche che è stato fatto a te. Sì, sicuramente è una manifestazione importantissima che tiene insieme la nostra comunità, perché racconta le tradizioni di Cotignola, ma è anche un'occasione per stare insieme, per passare una piacevole giornata e naturalmente portare avanti anche quella che è una nostra importante tradizione, che è quella della sega vecchia e della cartapesta, e quindi le scuole, soprattutto la nostra scuola arti e mestieri, che si cimentano in quest'arte e quindi continuano a portare avanti questa tradizione con delle maschere, devo dire, sempre più belle, sempre di maggior qualità, che sicuramente fanno innamorare anche le persone che le vedono. Credo che l'ospitalità sia un po' un tratto distintivo dei cotignolesi e quindi ci fa piacere che le persone vengano accolte bene qua, si trovino bene, sicuramente ritornano con piacere a rivedere Cotignola anche al di là delle manifestazioni. Sicuramente la Proloco in questo non ha niente da invidiare ad altre associazioni, perché hanno una capacità organizzativa veramente ottima, ma è un lavoro di squadra, perché oltre al lavoro di Angela, della Presidente, che deve fare un po' da regista di tutta l'operazione, la festa funziona perché ci sono tantissime persone che volontariamente spendono il loro tempo per organizzare la festa, perché poi per organizzarla si inizia molti mesi prima e poi durante la festa naturalmente per proporre i prodotti enogastronomici della nostra tradizione e non solo, per sfilare, organizzare tutta la manifestazione. Insomma, di cose da fare ce ne sono tante, ma direi che l'organizzazione è impeccabile come sempre. Guarda, è bellissimo vedere una fila così, non ci aspettavamo tanta gente così, tanta ma non tanta così, e dà soddisfazione. Qual è il segreto della cucina della Proloco? Cose buone, allegria e tanta disponibilità. E questo è vero. Nei confronti di tutti. Una sfilata meravigliosa, dei costumi splendidi che so che fanno parte proprio dell'archivio storico della Proloco. Sì, quest'anno ne abbiamo fatto 12 dei nuovi. Caterina è il primo vestito di ogni rione. Ricordiamo quanti sono i rioni? 5. Monte Mauro, San Giuseppe, Castellina, San Rocco e Borgo. E li vogliamo ringraziare tutti perché anche loro sono stati favolosi. Sai chi devo ringraziare? Le sarte e le parrucchiere. Le parrucchiere hanno pettinato tutte le ragazze senza chiedere niente. Le sarte sì qualcosa, però hanno lavorato tanto. Colgo l'occasione per dire il mio bocca al lupo personale nella vita privata al sindaco, perché io ho una vista molto buona, da lontano vedo molto bene. Io le faccio i miei in bocca al lupo, ringrazio Angela e tutto lo staff della Proloco che è stato eccezionale, ringrazio il sindaco ma anche la Proloco e la città di Cotignola che hanno pensato anche a me di farmi mignona. Oggi dovete scusarmi, sono un po' soggettiva, vi ringrazio veramente di cuore, un grande onore essere ricordata nel Museo Varoli e quello negli anni che verranno dalla città di Cotignola come giornalista e come colei che insomma è sempre presente a tutti gli eventi. Un onore, grazie alla Proloco, grazie al sindaco e grazie a tutti i cotignolesi. I don't wanna know who's taking you home, and loving you so. The way I used to love you, no, I don't wanna know who's taking you home, and loving you so. The way I used to love you, oh, I don't wanna know. And every time I go out, yeah. Questa è l'autista in seconda del carro della sega vecchia. Ma ci sono anche gli autisti giovani qua, eh? Ah, sì, eh? Sì. Ma ti piaceva la sega vecchia di quest'anno? Sì. Gilberto Donati, il realizzatore di queste bellissime statue di cartapesta che sono poi l'emblema della città di Cotignola. Bellissimi, sei troppo buona. Sono belle perché è un'arte la cartapesta, Gilberto. Sì, ma io sono un manuale, non sono un maestro d'arte, sono un manuale. Devo ancora imparare molto, anche se sono già 40 anni e più che lo faccio. Chi rappresenta quest'anno la sega vecchia? Vogliamo svelare il mistero? La Caporione qui di Cotignola. E ho preso spunto perché poi non mi è venuta come volevo, ma come sempre, perché questi tratti molto critico verso di me, quindi tratti leggermente orientaleggianti. Ecco, questi qui
è tutto un meccanismo che è venuto avanti piano piano a seconda anche del tipo di costruzione, perché per tenere comunque le braccia alzate avevo bisogno di un supporto, di un listello che mi tenesse sul braccio, e quindi non potevo fare la manica stretta ma dovevo fare la manica larga, e quindi La manica larga presumeva un po' una geisha, insomma. sì, un po' una geisha così. Senti, ma quella donnina sotto che è lì, che si allunga tanto per cambiare, come sto facendo adesso? È la numero uno, guarda. Lo sai che la donnina ha cambiato anche emittente? Sì, lo so, Facciamo anche quella assieme alla sega vecchia. infatti, però te non mi tieni mai informato di queste cose. Ma tu non mi hai informato, però è un onore, ti devo ringraziare dal profondo del cuore. Come mai ti sono venute in mente? No, perché tu mi hai sfidato e quindi io Ti ho anche sfidato. Sì, perché per la sagra del vino mi hai detto: non mi meraviglierei se un giorno mi trovassi anch'io con la faccia della vecchia, con la mia faccia. Bisogna stare sempre attenti a quello che si dice e essere responsabile delle proprie parole. Uno se lo scrive. Che gli dà. Posso dirti che sei un amico carissimo, veramente caro, perché far parte, poi adesso mi metterete il Museo Varoli. Un altarino faremo. Perché c'erano i cavallini della Ferrari nel vestito della nostra geisha? Perché appunto era un omaggio alla Ferrari, 70 anni della Ferrari, infatti stamattina ha vinto, quindi Vettel finalmente dopo 1 anno e mezzo è riuscito a vincere, vedi, ha portato bene. Quanti mesi ti ha richiesto di lavoro quella sega vecchia? No, ma io non guardo neanche i mesi, perché quando lavoro a casa lavoro a tratti, un po' la sera, e poi dopo vado nel magazzino comunale e lì me lo danno per circa 1 mese il magazzino comunale, quindi devo fare tutto il corpo, assemblare tutto e fare tutto lì dentro. Pensate quanto lavoro ha fatto questo signore da solo? E poi non riesco mai ad uscire dal portone perché sono sempre troppo alto, e allora il problema è che devi pure inclinarla, farla strisciare per terra e portarla fuori. Io ringrazio te, ringrazio gli altri due amici, che Marco Sanderi e il fratino, che era quello che poi benediva, insomma. Il fratone, ecco. Fratone, serviva una benedizione, eh? Sì, è sempre un aggregato che praticamente ci segue molto. Ringrazio tutti gli amici, un collega giornalista e anche il nostro frataz, che era quello che dava la benedizione, l'ultima benedizione alla sega vecchia. Ragazzi, sempre durante il tragitto ha pregato per la morte poi che sarebbe avvenuta della vecchia, quindi